10 5 4 3 2 1 Vai 20 Al palo sinistra 3 Ritarda in fila 50 Agli alberi Ritarda in fila destra 4 30 E la rete destra 5 50 Al muro anticipa sinistra 3 Per destra 4 50 E l'albero destra 2 Centa vista Dopo Scollino Aggancia per sinistra 4 10 Destra 5 Tieni centro Per sinistra 5 Occhio stacca per destra 3 30 E scicando sinistra 2 20 Occhio stacca sinistra 2 50 sale Destra 3 Per sinistra 5 Per destra 5 Più 20 E occhio stacca sinistra 2 Più Per destra 3 Sporca 10 Sinistra 3 Per destra 3 Per destra 2 Sporca Per 10 E sinistra 3 E meno Sinistra 3 E meno 70 Sconnessi Dopo dosso Destra 2 E meno Ripeto Destra 2 E meno 30 Dopo Scollino Ritarda in fila Destra 3 Sporco Sporco occhio 50 Sinistra 3 Occhio buco in uscita 10 Bruttissima Destra 3 Per sinistra 4 20 Destra 3 Gira e chiude poco Sinistra 2 E meno 70 Sporca Al palo Piega destra Per sinistra 5 Per destra 5 Per piega sinistra lunga Scompone 20 E destra 5 Sconnessi interno Dopo dosso Stacca sinistra 3 Per destra 5 E occhio Stacca chicano Sinistra 3 10 Sinistra 2 Più apre 20 Destra 5 70 Vista Sinistra 5 50 E dosso dritto 50 E allo specchio Destra 3 Chiude 2 Destra 3 Chiude 2 20 Sinistra 3 Ripeto Sinistra 3 70 Sconnessi Al muro Anticipa Sinistra 5 30 E occhio Stacca al palo Al blu Sinistra 3 Al blu Sinistra 3 20 E occhio Tombino per sinistra 4 Per destra 5 Per accenno sinistro E occhio Stacca resta 2 Sporca 10 Piega sinistra Per destra 5 20 Piega sinistra 20 Anticipa sinistra 4 E stacca per destra 3 Per sinistra 2 Per destra 2 Apre 50 Destra 5 Per sinistra 5 20 Occhio stacca al distra 2 Apre 70 Sale Al muro bianco Destra 3 Chiude Per sinistra 5 Ripeto Per sinistra 5 Per destra 5 50 Sinistra Chiude 4 E al palo E alla cappella Diventa 1 Diventa 1 Diventa 1 50 Sale Destra 3 Più 20 Ciechi Piega sinistra 20 Piega sinistra 50 Piega sinistra Molla subito sconnesso 10 sconnessi Al blu Destra 3 Ripeto Al blu Destra 3 Per sinistra 4 Occhio interno Per piega destra Stacca destra 1 Per sinistra 1 Balli interne 20 Sinistra 2 Per destra 3 Occhio interno Occhio interno 50 All'ultimo palo Piega sinistra 30 sale E allo specchio Sinistra 3 30 Ciechi Piega destra Per destra 5 E sinistra 5 Chiude 4 Meno Chiude 4 Meno 50 sconnessi Al palo Sinistra 4 Più lunga e sconnessa Più lunga e sconnessa Per piega destra 30 Vai forte Ritardo in fila Sinistra 3 Per sinistra 3 Vai vai Bella Bravo